Com'è stato questo primo allenamento in palestra con me? Bello, mi sono divertita, torniamo anche sabato E vai E vai Sono bravo? Sì, uolto Com'è stato questo primo allenamento in palestra con me? Bello, mi sono divertita, torniamo anche sabato E vai E vai Sono bravo? Sì, uolto Com'è stato questo primo allenamento in palestra con me? Bello, mi sono divertita, torniamo anche sabato E vai E vai Sono bravo? Sì, uolto Com'è stato questo primo allenamento in palestra con me? Bello, mi sono divertita, torniamo anche sabato E vai E vai Sono bravo? Sì, uolto Com'è stato questo primo allenamento in palestra con me? Bello, mi sono divertita, prendiamo anche il sabato E vai Sono bravo Ehi, uolto